Eccoci tornati nel magnifico parco di Portofino per percorrere un facile sentiero che da Nozzarego, la borgata collinare di Santa Margherita, ci condurrà a Portofino. Lasciata la macchina presso la chiesa parrocchiale di Nozzarego, iniziamo la passeggiata in mezzo a fasce e ville circondate da magnifici giardini e bella vista sul mare. Il tratto è pianeggiante ed altamente panoramico e da cui si può osservare l'abbazia della Cervara, la Punta Pedale, il Covo Nord-Est, il locale più famoso d'Italia. La vista da quassù abbraccia l'intero Golfo del Tiguglio. Giunti in località Gave, seguiamo le indicazioni per Molini. La strada ora sale tra lecci e pini selvatici. In questo tratto si intravedono abitazioni rurali, campi coltivati, uliveti e piccoli vigneti. Lungo la via, la piccola cappella dedicata a Sant'Anna. Raggiungiamo così la località Mulini. Si raggiunge così
il bivio di Costa della Pineta, in località Olmi, punto di incrocio di altri sentieri che portano alle principali località di questa area del parco. Proseguiamo sul sentiero in discesa che conduce a Portofino Mare. Le immagini che seguono non necessitano di commento. Ci stiamo inoltrando in un'area di eccezionale bellezza conosciuta in tutto il mondo. Thank you.
Lasciamo questo luogo incantato e percorriamo il sentiero che lungo la costa conduce a paraggi. Dall'insenatura di Paraggi si prende il sentiero che inizia a risalire la collina che ci riporterà alle Gave e poi a Nozzarego. Lasciato Gave, ritroviamo e riprendiamo per quest'ultimo tratto il sentiero per Nozzarego. E ci congediamo ancora alcuni particolari della costa sottostante e del magnifico panorama dell'intero Golfo del Tiguglio. Con le ravvicinate località riverasche di Zoagli, di Chiavari, di Sestri Levante e un tratto di costa delle Cinque Terre e sullo sfondo il promontorio di Porto Venere con le isole Palmaria, Tino e Tinetto.